Buongiorno a tutti. Come prendersi cura di una vecchia signora, una vecchia Yaris 1000 benzina, vecchia per età, ma tutto sommato ancora se la cavicchia. È venuta questa mattina con la classica spia 1000 accesa. Pensavamo fosse un problema legato al catalizzatore delle sonde lampada per vecchiaia, e invece, come capita spesso su questa tipologia di Toyota Yaris, e non solo, problemi di mancate accensioni, nello specifico tester alla mano, verificato il risultato mancate accensioni cilindro numero 3. Allora, come al solito, che cosa stiamo facendo? Provveduto a verificare la bobina del terzo cilindro, contando dal lato distribuzione primo, secondo, terzo e quarto, ovviamente. Smontate anche le candele, già che ci si trova cambieremo anche le candele tutte e quattro, quindi le 4 candele le mettiamo nuove e metteremo nuova anche la bobina. Questa Yaris, pur avendo una certa età, era una di quelle macchine che già prevedeva la possibilità di avere singole bobine per singola candela su singolo iniettore cilindro. Questo è quanto. Signori, grazie di tutto, ci vediamo al lavoro ultimato. Ecco arrivate le candele nuove, sempre della NGK, e una nuova bobina. Provvederemo subito alla sostituzione. Eccoci qui, adesso sostituiamo tutto. Ho già messo in posizione le prime 3 candele, ora metteremo la quarta, sostituiamo la bobina, azzeriamo l'errore e via. Allora, anche senza utilizzare uno spessimetro, possiamo renderci conto così, diciamo ad occhio, della distanza eccessiva che intercorre fra i 2 elettrodi della candela vecchia e questa nuova. Come potete osservare, la differenza è netta già a livello visivo. Azzeramento con la diagnosi elettronica effettuato. Adesso mettiamo in moto. Giriamo la chiave. Perfetto. È un orologio. Quindi ricordatevi ovviamente di azzerare gli errori in centralina se presenti. Mettete in moto ed è tutto a posto. Signori, alla prossima.